Ce ne siamo qui? Faccio schifo Dunque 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 Gratti vinci Penso ripenso Un lavorio intenso Poi dopo di che me ne farei? Addio sul balconcino mio Rombinelli, cari Basta Faccio schifo Basta Ce ne siamo Ora leggo quelle poesie La poesia del più coglione L'aria Cara, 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 cara L'aria Com'è bella l'aria E senza l'aria non si vive Noi respiriamo l'aria Noi respiriamo l'aria False False parole Mi contento di poco C'è soltanto parole No, no, mi basta Non ne voglio più Anche se mi va male Camperò almeno almeno fin Non ne voglio chi Livare C'è soltanto Un salto Questa Questa